Ciao a tutti e benvenuti sul canale. Siamo qui oggi per parlare del Pimax Crystal nella versione che ho io, quella classica, e in realtà fare due considerazioni su quello che sarà l'uscita del Pimax Lite. Ma non mi perderei troppo in chiacchiere. Sigla! Molti di voi si saranno già accorti nell'intro che ci sono delle piccole novità sul mio Crystal. La prima novità è la Comfort Top Stripe. Sarebbe questo accessorio che si monta nella parte alta del Pimax che va a dare un comfort ancora maggiore a quello che è l'indossabilità del visore. Ve lo faccio vedere. Praticamente con questa ghiera qui andrete a regolare quanto dovrà scaricare il peso del visore sulla parte alta della testa, e questo, ragazzi, va a migliorare di tantissimo il comfort generale e soprattutto evita di andare a fare continue regolazioni su quello che è lo strappo. Questo consente di distribuire in maniera migliore quello che è proprio il peso del visore sulla nostra testa, facendolo risultare molto più leggero di quello che è. Me lo vado a togliere. Nel sito ufficiale costa $20 più IVA e devo dire che molto spesso si trova anche su Amazon, anche se non è sempre disponibile. È un accessorio, ragazzi, che vi straconsiglio perché va a cambiare di molto quello che è il comfort. Io non ho avuto mai particolari problemi, per quanto l'ho subito rilevato più pesante di altri visori che avevo utilizzato in precedenza, ma con questo accessorio migliora di tantissimo quella che è l'esperienza, soprattutto nelle lunghe sessioni. Va a integrarsi totalmente con un sistema di fissaggio con la parte interna del Pimax. In realtà l'unica cosa che un po' mi ha fatto storcere il naso è che la parte di copertura praticamente andrà un pochino a rimanere sollevata rispetto a quando è montata senza, che è praticamente totalmente aderente a quello che è la parte del visore. Però è un punto in cui non c'è contatto in realtà con la parte della testa. Nel normale comfort del visore non inficia per niente. Arriviamo poi al secondo accessorio, gli auricolari di Mass. Questi cambiano di tantissimo quella che è l'esperienza sonora con il visore, rendendo il suono soprattutto molto più ricco nei bassi, che con le cuffie originali si vanno totalmente a perdere, ma anche nella parte alta si ha una definizione davvero maggiore di tutta che è quella zona sopra i 5000 Hz. Con qualsiasi tipo di gioco l'esperienza va a migliorare notevolmente perché il suono risulta davvero molto più pieno. Anche con questo genere di auricolari c'è la possibilità, oltre di spostarli e quindi andarli a posizionare bene vicino all'orecchio, anche di spostarli in altezza. Ve li faccio vedere anche in questo caso indossati. Come vedete, li posizionate, fate scendere l'auricolare e andrà direttamente a suonare di fronte all'orecchio. Un accessorio, ragazzi, che vi consiglio, anche se in questo caso l'esborso è più di $90 più IVA, acquistabile tramite il sito ufficiale, e anche queste molto spesso si trovano su Amazon. Però tengo in questo punto a fare una piccola precisazione. Ancora nella parte del firmware sul Pimax c'è un piccolo problema di audio. Utilizzato in maniera standard c'è un piccolo ritardo che con alcuni giochi è più percettibile rispetto ad altri. Naturalmente, utilizzando la modalità bassa latenza si va ad ottimizzare questo piccolo ritardo, pena però un peggioramento abbastanza forte di quello che è l'audio. In realtà ho trovato su YouTube delle guide che vanno ad aggiungere un equalizzatore a Windows in cui indirizzate l'equalizzazione solamente sulle cuffie, andando a riequalizzare un pochino quelle che sono le frequenze, si riesce a ripristinare un suono relativamente buono. Però dal mio punto di vista non arriva a essere buono quando le cuffie sono utilizzate in modalità normale. Mi piacerebbe sotto questo aspetto che Pimax facesse un intervento un pochino più grande su quello che è il loro firmware, ma l'esperienza qualitativa audio rispetto alle cuffie basi, ragazzi, si alza davvero tanto. E arriviamo adesso al nocciolo del video. Pimax ha presentato tutta una nuova line-up. Oggi ci concentreremo prettamente su quello che è il Pimax Lite, e questo confrontandolo con quello che è il normale Pimax, che ad oggi ha ancora un costo di 1.500 euro a fronte di
un Crystal Light che ha un prezzo di partenza di $699, che trovo un prezzo pazzesco per un hardware di questo livello, e in questo caso si va a perdere tutta la parte che rende in realtà il Pimax tradizionale standalone, ma ancora non conosco nessuno che abbia utilizzato il Pimax standalone. Anche io personalmente l'ho utilizzato prettamente per uso PC, e quindi il peso aggiuntivo della batteria dietro e della parte del processore nella parte frontale rende il visore effettivamente abbastanza pesante. Quindi una versione specificatamente per uso PC la trovo ottima, soprattutto a questo prezzo, soprattutto perché a livello di qualità visiva porta la stessa qualità visiva che ha questo Pimax, perché la risoluzione delle lenti è la stessa, 2880x2880 per occhio. Una risoluzione che dal mio punto di vista ad oggi rende la visione all'interno dei visori pari a quella che potrebbe essere un monitor Full HD. Anche le impostazioni di refresh rate rimangono le stesse: 60 Hz, 72 Hz, 90 Hz e 120 Hz. Cosa si va a perdere in questa visione è il local dimming e l'eye tracking. Per quanto riguarda il local dimming, in realtà c'è la possibilità di acquistare una versione che lo possiede, facendo salire il prezzo a $799 senza controller, fino ad arrivare a $899 con il controller. Per quanto riguarda il local dimming, io vi rimando anche alla mia recensione. Personalmente non lo amo particolarmente, non lo amo nemmeno nelle TV. Nel tempo è andato migliorandosi rispetto a quando ho fatto la recensione con l'ultimo aggiornamento che c'è stato. Però che cosa fa fondamentalmente il local dimming? Va ad abbassare a zone la luminosità del pannello, e questo, andando a vedere in percentuale quanto è scura quella zona, si va ad abbassare un pochino la luminosità secondo poi dell'intensità a cui imposterete il local dimming, e invece si sfrutterà la massima luminosità nelle zone dove c'è in percentuale maggiore molta più luminosità. Questo però in alcune circostanze fa notare tantissimo le parti in cui si abbassa artificialmente l'illuminazione rispetto ai punti dove non c'è attivata questa funzione. Personalmente nei giochi in cui c'è tanta luminosità, secondo me non serve proprio. È più consono utilizzarlo nei giochi magari che richiedono più buio, ma anche lì, per esempio, un cielo stellato, quando utilizzate il local dimming lo vedete sì più scuro, ma va anche ad abbassare un po' la luminosità di quelle che sono le stelle, e quindi proprio l'immagine sembra meno luminosa. Quindi è comunque un compromesso. Sinceramente non saprei consigliarvi sì e no. Forse personalmente mi risparmierei quei soldi e mi prenderei la versione senza. Però, come vi ho detto, si va anche a perdere l'eye tracking. Ad oggi non funziona su tutti i giochi, però dove funziona, personalmente in realtà virtuale lo trovo la svolta. Questo perché dà la possibilità alla nostra scheda video di lavorare molto meglio e di sprigionare molte più potenzialità, perché va a renderizzare a risoluzione maggiore solamente dove il vostro occhio punta. Quindi nella versione Lite è disponibile soltanto un Fixed Render Forward, cioè quella funzionalità che va a renderizzare alla maggior risoluzione una porzione di parte centrale, decidete voi anche la risoluzione della parte media, e della terza parte la parte più esterna. Ma se andate a muovere gli occhi, in realtà andrete a vedere, a secondo di quanto abbassate la risoluzione, che potrebbe non essere risoluto come la parte centrale, cosa che non succede con l'eye tracking, perché va a renderizzare sempre alla massima risoluzione dove voi andate a vedere, e quindi vi farà sembrare in qualsiasi momento che la risoluzione è massima su tutto il pannello, quando invece sta recuperando tantissime risorse. Oltre poi il fatto che con un Fixed Forward sarete costretti ad utilizzare almeno una zona di massima risoluzione di un 50%, quando lo utilizzate invece con l'eye tracking io sono arrivato anche a un 30% e non mi sono accorto di nulla, perché effettivamente la parte in cui voi guardate e fissate lo sguardo è molto più piccola di quella che pensate. Quindi quello da parte mia è un piccolo passo indietro. Naturalmente tutto questo a fronte di un prezzo davvero vantaggioso.
Quindi per quanto mi riguarda ancora trovo molto valida la scelta del Pimax classico. Naturalmente sono anche curioso di provare le versioni super, soprattutto per quanto riguarda le diversità dei pannelli, perché anche quello secondo me faranno fare un ulteriore step visivo, perché poi soprattutto ormai a questa risoluzione una delle cose a cui più tengo e che più anelo è avere un pochino di FOV in più. Per il resto ragazzi ci aspetta un inverno ricco di novità nel mondo di realtà virtuale. Tenete sempre le antenne ben alzate, iscrivetevi al canale e ci vediamo alla prossima. Ciao!